Buonasera a tutti, sono Rina Vallon e sono Rina Vallon che stasera vi sta invitando a un piccolo viaggio. Sarà un viaggio nel Messico e sarà un viaggio dove si tratterà di Quetzalcoatl, il serpente impiumato. Quetzalcoatl è una divinità olmeca, tolteca e maya. È una divinità maggiore del panteone di queste civiltà. È un dio della vita, della luce, della fertilità, della civiltà, del conoscimento. A volte è presentato come una divinità femminina. Non litigheremo per sapere se era un uomo o una donna, maschile o femmina. È sempre meglio di pensare che una divinità è le due cose insieme. Il Quetzal è un uccello che si trova entre il Yucatan e Messico e la città di Messico, anche è molto più largo, ma si vede bene e perciò fa parte del mondo animale locale. Sapete quanto il mondo animale è importante nelle varie tradizioni? C'è tutto un lavoro che si può fare con il mondo animale per incorporarne le qualità. Una parte del sciamanismo va in questa direzione, ma molte informazioni sono state dimenticate. Quetzalcoatl e il serpente con delle piume preziose. Il Quetzal fa riferimento all'uccello e sicuramente alle piume. Perciò il serpente impiumato e il serpente che si trasforma in uccello. Si può dire che Quetzalcoatl incarna questa capacità di trasformare il serpente in uccello e in questo modo diventa la guida per permettere che noi umani lo possiamo realizzare. Quando arrivate a Teotihuacan, città di Messico, sito archeologico meraviglioso, ci sono tre piramidi. E avete tre piramidi, quella del Sole, quella della Luna e quella del Quetzal. Ah, una cosa straordinaria quando siete davanti alla piramide del Quetzal, che, che battite delle mani, voilà, a questo momento la piramide fa suonare il canto del Quetzal. Più accelerate, più il canto si accelera, più rallentato chiaramente, più il canto si rallenta, ma è un mistero acustico, non si sa assolutamente perché. E perciò c'è un'energia molto particolare in questo luogo, amplificata da questo mistero acustico. In 2002 vado a fare un viaggio in Messico, ero stato varie volte nel Yucatan, ma non ero mai stato intorno alla città di Messico. Voilà, ero molto occupato, non avevo preparato questo viaggio, solo avevo comprato un libro sul Messico e nell'aereo comincio a guardare il libro e mi viene come un ordine interiore di andare, di investigare, di visitare, fare un certo numero di templi dedicati a Quetzalcoatl. Sì, preciso che andavo nel Messico per festeggiare il mio compleanno, l'8 di giugno, e questo era l'ordine. Arrivo a Messico da amici e arrivo là e chiamo un'amica che per chiedere se lei ha dei contatti di gente che lavorando sul calendario Maya a Messico, perciò ehm, una delle due mi risponde e mi disse
mi dà un contatto a Messico, chiamo e la donna mi dice ci possiamo vedere domani 8 di giugno nel parco di Chapultepec, c'è un incontro di tutta la gente del calendario. Tutta la gente, eravamo molti, facciamo una cerimonia bellissima di un'ora e dopo tutta la gente va a lavorare e mi ritrovo con un gruppo di 7-8 persone. Voilà. E dico oggi è il mio andiamo a fare colazione e dico ai miei nuovi amici il mio compleanno oggi, vorrei passarlo sulla piramide del Sole, c'è qualcuno che mi può accompagnare? Tre persone erano libere, entriamo in Teotihuacan, voilà, e cominciamo con la piramide del Quetzal. Voilà, si comincia con la piramide del Quetzal, battimento delle mani, dopo alla piramide della Luna, saliamo e là comincia a piovere. Voilà. Sulla piramide della Luna, il mio nuovo amico Arturo mi dice: Ah, il tuo compleanno, una meteorite con me te la regalo. Andiamo sulla piramide del Sole, visto che la gente scende perché piove, sono l'unico che sale, voilà, e saliamo, rimaniamo da solo l'8 giugno in cima della piramide e senza tutta la gente se n'è andata. Quando apre gli occhi, la gente risale perché non piove più. C'erano 10 persone, chiedo che tutti di darsi le mani per fare una preghiera per il pianeta. Alla fine della meditazione un uomo dice felice compleanno e lui dice dico questo perché domani è il compleanno della mia figlia che era vicino a me. Voilà. Voilà, il messaggio era in ogni tempio dove andrai prendi un po' di terra, meschi tutte le terre, la porti il 21 giugno e la brucerai in cima della piramide del Sole. È un po' strano, ma perché le cose non sarebbero strane? Perché dà un po' di peppe al quotidiano, eh? Dico a Arturo, ho ricevuto questo messaggio di viaggiare intorno nei templi fino al 21, saresti libero? E mi dice, ah, e per quello ho preso 2 settimane di vacanze, non so perché, ma era chiaramente per accompagnarti, domani andiamo. E perciò così siamo partiti, abbiamo fatto tutti i templi dedicati a Quetzalcoatl e torniamo il 20 per essere il 21 sulla piramide del Sole. Tornando a Messico, mentre eravamo entrando nella città, una delle sue amiche, veggente, lo chiama e mi vuole assolutamente vedere. Lei arrivava in aereo, la andiamo a vedere in aeroporto. E mi disse, non avevo detto niente, è molto importante che domani ti ritrovi davanti al museo archeologico alle 8 di mattina perché c'è un incontro di tutti i capi di tribù del Messico. Perciò io racconto che ciò che dovevo fare, ero andato, in tutti i luoghi dove ero andato erano i capoluoghi delle varie tribù e loro non erano contenti. Che cosa è questo straniero buffo che fa un lavoro che è per noi? Mi hanno accettato durante la riunione di mattina e il pomeriggio siamo saliti. La cosa più straordinaria è che il 21 giugno di quest'età, per il solstizio d'estate, siamo stati da soli in cima alla piramide del Sole a Teotihuacan, ciò che è una cosa impossibile. Una delle donne aveva preso una piramide tagliato in quale abbiamo messo le terre, le abbiamo fatto bruciate in cima. A un momento è arrivato il guardiano che ha detto chiudiamo, dovete partire.
Ho detto abbiamo bisogno di ancora un'ora e ha detto perfetto, non c'è problema. Voilà. E penso che questo giorno siamo passati in un mondo parallelo, c'era gente nell'altro mondo, nel mondo fisico. Voilà. E devo dire che simbolicamente il serpente rappresenta il corpo fisico, la dimensione umana, l'uomo animale, mentre l'uccello rappresenta la capacità che abbiamo di diventare, rappresenta l'anima e la capacità che abbiamo di elevarci in una condizione sopraumana e di esprimere la nostra componente divina. Penso che è la componente fondamentale, diciamo, del lavoro spirituale, ma anche di ogni tipo di lavoro richiesto all'essere umano. E trasformare l'uomo animale in uomo uccello o trasformare l'uomo animale in coscienza umana divinizzata o angelizzata. Potremmo dire anche esprimere la nostra componente angelica mentre siamo in un corpo fisico, è un simbolo di una potenza straordinaria. Voilà. E penso che portevamo tutte queste terre di tutti i templi dedicati a questa trasformazione dell'uomo animale in uomo uccello e penso che era talmente caricato di questa energia superiore che si è realizzato una forma di miracolo in cima della piramide del Sole. Propongo che facciamo un piccolo lavoro per esprimere e manifestare quest'uomo uccello in noi. Espiri profondamente 3 volte. Vedi, senti, visualizzi, immagini che sei un serpente e come serpente la tua natura è di spostarsi a livello della terra e perciò di essere identificato con la terra. Adesso ti invito a trovare un albero, arrampicare sull'albero e perciò a sperimentare il passaggio dell'orizzontalità alla verticalità. E più sali lungo dell'albero e più puoi andare all'incontro degli uccelli. E la terra che va all'incontro dell'aria, dell'aria. Adesso puoi, diciamo, sperimentare questo su te stesso. Immagini che sei un serpente, perciò l'uomo animale, perché l'uomo animale non sa che è come un serpente arrampicando sopra la terra. Voilà. E adesso vedi, visualizzi, immagini che nello stesso tempo che il serpente è arrampicato lungo dell'albero, c'è un serpente in te che si trova alla base della tua colonna vertebrale, che questo serpente può cominciare a salire lungo della tua colonna vertebrale e è molto importante che questo si faccia con l'amore più totale e più assoluto, l'amore verso le cellule e l'amore verso il serpente. E mano a mano che il serpente sale lungo della tua colonna vertebrale, ti trasformi in uccello. E il passaggio dell'orizzontalità alla verticalità e il passaggio del serpente all'uccello. E perciò vedi, senti, visualizzi, immagini che ci sono due ali che vengono dietro le tue spalle
il primo livello di manifestazione dell'uccello in te o dell'uomo angelico. Dopo puoi immaginare che due ali si manifestano a livello dei tuoi emisferi cerebrali. Questo è rappresentato nella mitologia dal casco di Mercurio. E adesso vedi, senti, visualizzi, immagini che ti vengono anche delle ali sui taloni, perché Mercurio aveva anche delle ali ai taloni. Esperimenti adesso la giusta posizione di queste sei pare di ali, due ai taloni, due nelle spalle, due a livello degli emisferi cerebrali. Voilà. E l'attivazione dell'uomo uccello a livello del piano fisico, i taloni, emozionale, le spalle e mentale, la struttura cerebrale. Adesso vedi, senti, visualizzi, immagini che ognuno delle tue cellule recuperi questi sei pari di ali. Ma ecco, espiri profondamente quando vuoi apri gli occhi. Vi dà una piccola idea di ciò che può essere il percorso della meditazione Merkaba Matrimondia, perché questo muscello è presente in tutte le dimensioni della creazione. Nello stesso modo che tutta la creazione è registrata a livello nella totalità delle nostre cellule, e perciò il lavoro di meditazione Merkaba Matrimondia consiste a risvegliare l'integralità di tutti i nostri livelli dimensionali, la presenza dell'uomo uccello a tutti i livelli dimensionali. Et c'est quelque chose d'absolument fantastique e una cosa assolutamente straordinaria, ma passa da un grande livello di purificazione, perché la purificazione è la chiave fondamentale per permettere che il divino si possa manifestare in noi. Dopo avrei potuto continuare con l'isola di Pasqua, dove l'uomo uccello non si chiama più Quetzalcoatl, ma si chiama Tagatamanu, ma sarà per un'altra volta perché penso che ho un po' superato l'orario. Voilà, spero che vi avrà incuriosito e dato la voglia di scoprire questo lavoro e siete sempre benvenuti a contattarmi. Voilà, grazie di mettere un mi piace, di condividere e di fare dei commentari.